Nei tuoi problemi, nei tuoi pensieri, ti vesti sbogliatamente, non metti mai niente che possa tirare attenzione, un particolare, uno, solo per farti guardare. E con la faccia pulita, cammini per strada, mangiando da me, con libri di squash, ti spiace studiare, non te ne devi vergognare. E quando guardi... E quante volte fai pensieri strani, e con una mano, una mano di fiori, tu sola dentro alla stanza, e tu sul mondo fuori. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!